gravissimo lutto nel mondo del ballo cubano è morta infatti proprio ieri 17 ottobre 2019 alicia alonso era il nome d'arte di alicia ernestina della caridad del cobre martinez hoyo era nata all'avana il 21 dicembre del 21 si affacciò al mondo della danza nel 31 all'avana la capitale di cuba presso la scuola di balletto della società pro arte musical con nicolai rialoschi danzò a cuba col nome di alicia martinez a 15 anni si sposò col partner fernando alonso il caro amico il caro collega il caro ballerino e adottò il nome di alicia alonso continuò gli studi a new york la grande mera di big apple con vilsnack e ludmira sciollo alla guida all'american baylett e poi a londra con vera volcova domanda davvero di spicco per quanto riguarda il ballo a cuba e non solo era conosciuta non solo a cuba ma anche nel resto del mondo vi ringrazio per l'ascolto cuba perde uno dei suoi pirassi del ballo la bella alicia alonso un saluto alicia riposi in pace amen e grazie per la visione per l'ascolto di questo video di oggi